Il nostro nome Forse ho trovato la soluzione dell'enigma Ma non sono solo in questa ricerca Ora però so chi sono La Trinità Ovviamente Nessun altro Ne compreso Lara! Sono io! Anna! Scusami, davvero Papà aveva ragione La tomba è in Siria Siria? È pura follia As I walk through What is it? Through the flames of burning plants My feet are torn They're torn to strands I will not thirst Ho visto cose Che avevo sempre creduto impossibili Chi diavolo sei? Suppongo che tu già lo sappia La Trinità Ce li ho portati io, Geno Se la sorgente divina esiste Dobbiamo trovarla per primi Si va in Siberia Ciao! Sono io! Grazie. Laura, ascoltami. Un giorno tu farai qualcosa di importante. So già che mi renderai fiero di te.